Grazie a tutti. La testimonianza delle poche decine di superstiti appare apocaliatica, ma è grave nella storia degli sbagli. Mare nostro che non sei nei cieli. E abbracci i confini dell'isola e del mondo, sia benedetto il tuo sale, sia benedetto il tuo fondale. I pescatori usciti nella notte, le loro reti tra le tue creature che tornano al mattino con la pesca dei naufraghi salvati. Mare nostro che non sei nei cieli. All'alba sei colore del frumento e al tramonto dell'uva di vendemmia. Ti abbiamo seminato di annegati più di qualunque età delle tempeste. Mare nostro che non sei nei cieli. Tu sei più giusto della terra ferma, pure quando sollevi onde a muraglia, poi le abbassi a tappeto. Custodisci le vite, le visite cadute come foglie sul biale. Mare nostro che non sei nei cieli. Fai d'autunno per loro. Da carezza, da abbraccio, da bacio in fronte di padre e madre. Prima di partire. Prima di partire. Grazie a tutti.